Ehi, i nani della fiaba! I nani della fiaba! Ma che me ne frega, quanti erano? Sette! Addio! 1 a 0 Attento ora, eh! Mi sente? Sì Adesso accendiamo Le corna del mufflone! Zitti! Fassi la bomba! Il canale di Ciao Darwin! Cinque! Fassi la bomba! Le spose dei sette fratelli! Non ho capito! Le spose dei sette fratelli! Sono sette! Esatto, passi la bomba! I fratelli coniugati alle spose! I fratelli coniugati alle spose! Ehm... L'ho prima! Chi? Santa Lucia! Ma che sta a dire? Che c***o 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 c***o? Santa Lucia! Prenda la bomba! La prenda! La dì a lui! Ho sbagliato! Ma che siete rincoglioniti! Ma p***a! Allora... Porca mia... La facciamo basta questo gioco della bomba? Tanto non... Non succede niente! Si fanno solo... Addio, addio, aiuta! Tirano la bomba via! No, voglio fare un altro! Ultimo! Mi piace la bomba! Ah, boom!